Sì, sì, sì Ok, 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 canto senti le tappe, hai visto? Ciao, ecco ragazzi, attuare il suo, attuare il suo, attuare il suo. Ancora, piccangiglia, gioco, ancora. Ancora, bisogna andare da su. Ciao, ancora, in questo, in questo. Hai, hai Marco, hai visto? Hai visto? Hai visto? Hai visto? ma direi mai bravo Marco ma che te lo siano così ma forza Marco così così forza Marco non ti va a passare mai sopra così bravo diretti bravo blocchi su su forza forza ancora ancora bravo non si fa accendere questo ciao bravo ancora bravo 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 torta Vai, vai! Caralla! Non lo dico! Non lo dico! Ammagno l'unito! Ammagno l'unito! Ammagno l'unito! Non muovo più! Adesso! Adesso! Ammagno l'unito! Bravo Marco! Ammagno l'unito! Dai, dai! Vieni! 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 Vai! Vai Marco! Così! Dai! Bravo! Ancora! Vieni! Ancora! Vieni! Vieni! Vai Marco! Ancora! Vieni! Vieni! Una e due! Una e due! Vai! Vieni! Così! Vieni! Tu ti sottasca! Vieni! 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 Ciao! Così! Bravo! Bravo! Ancora! Bravo! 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 Bravo Marco! Bravo! Respira! che ci finge? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.